Il Fremata finalmente un nome, One Bank, una famola per il personale. Terzo amico, Valerio Risconi, D'Alecco, alla... La Merlita! Corrivo la segna, Riccardo, Sperto e Pizzarese. A voi, l'alianza, Davvero. Buon divertimento, buon spettacolo a tutti. Sperto e Pizzarese. Sperto e Pizzarese. Sperto e Pizzarese. Sperto e Pizzarese. Sperto e Pizzare. Sperto e Pizzare. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Grazie a tutti. Grazie. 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 Grazie.